stelle la notte il cielo stellato ogni stella una storia le costellazioni la via lattea puntiamo il nostro dito verso la stella che rappresenta un nostro caro i sogni i desideri espressi durante la caduta delle stelle difficile descrivere quello che le stelle possono trasmetterci in tanti aspettiamo nel mese di dicembre una stella la stella cometa una lunga coda lucente che indica la via verso una piccola capanna per chi crede il 25 dicembre si festeggia la nascita di gesù bambino ogni anno noi festeggiamo la nostra rinascita sperando in una vita nuova stella cometa insieme alle tue amiche stelle mostraci la via della bellezza della gioia dell'universo infinito intorno a noi